Non ho mai fatto X Non ho mai fatto X Ma se no me lo dici di accendere Non ci ricordassi di accendere Che mi frega sempre il 2 C'è una chitarra attaccata Vado Sono pronto e sono agguerrito Tanto salutiamo Facciamo un saluto Sì Ciao a tutti Ci siamo? Sì Abbiamo anche una crisi di Tia In questo momento Siamo Tia e Leo In questo momento l'Italia 1-0 contro la Spagna Leo e Tia Non lo so Non ho visto i risultati Non lo so A me c'è una quinta Che c'è l'intervallo Ma Siamo su In questo momento Lo siamo molto presi Infatti dobbiamo dimostrare Il nostro talento A Call of Duty Perché tutti giocano A Call of Duty Quindi Perché noi no Io tipo no Infatti non l'ho mai comprato Non uccidetemi Per questo A me il Black Ops Rappeggiuto Ovviamente Guardate Prendo un Un item a caso In questo gioco Si chiamano item Che cazzo non so Eh Io non ho sentito neanche l'audio Della tv Lei aveva bastato troppo Eh vabbè Non vorrei che Non vorresti cosa Ma va a cagare Ah che bella mappa Cazzo devi disturbare Siamo due incapaci Come solare Don't try this at home Esatto E don't try this in torneo Nessuno può fare peggio di noi Beh oddio Non lo so Un infante magari Ti hai beso la pompa Qui si capisce Cosa piace fare Allerano il tempo libero Rompere le finestre Beh ma senza audio Non mi immedesimo Oh che falle Tanto verrà un po' Di sottofondo Dal microfono C'erano dei microfoni Da barboni Bastardo Oh cazzo Ho dimenticato di caricare Oh Ah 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 Ma che tira qua con la pompa Che schifo No dire queste cose Dopo qualcuno Dopo le ascolta E pensa Che io Siamo tuo complice Ho dei problemi con i gate Oppala Trap shot bitch Ciao gabbo Vogliamo bene Sì Gli dico questa kill Gli dico questa kill Con me Io sono un pochino più bravino Street fighter E ho fatto un pochino Quindi Come È giusto Ha mortal kombat Come te la cavi Leo Vaffancusi Ero bravo Vedete di girare intorno Al cazzo di autobus giallo Non posso venire addosso Dai Cazzo ma muori o no? No faccio finta È veterano Leo Cazzo mi devi colpire Tensione emotiva Cazzo il bloccato Eh vabbè La kill Lascia i replay kill Così ce lo gustiamo Io ho preso un set armi di merda Però Mi piace accade le spuse Camperone Che camperone Cazzo Ho reformato lì Non dire le cazzo di balle Ti cresce il cazzo di naso Ma non le cazzo di pene Complimenti Perché poi mi sono sentito dire Che ero un po' di gare dei video Cioè Ho fatto due video Ho detto due volte cazzo Eh Leo Smettila di mettere la mia voce E dire le parolacce Malissimo Finocchio di merda Un'altra volta che devo raccogliere la tua armi Qua sei morto col pistonino Dio Eh cristo Cazzo di Cazzo di Cazzo di Cazzo di Con i nabbi Per assistire Il pg3 Eh sì Vai così Leo Yeah Yeah Dove cazzo sei andato? Cazzo di Ma che cazzo ne so Ho preso una macchina che è un 4x4 E non riusciamo comunque a trovare Vedo là il lotto Dalla distanza Eh ho capito Tia non perdona E io sono di nuovo con le armi di merda Ehi la cosa? Ehi la Ehi la Cazzo di Sono di bianco Ci metti a capire che nel posto dove ero io stavo solo una finestra Vaffanculo Leo Sì Che merda sei? Che cazzo di merda Ma dai non è giusto Io non ho mai giocato a COD in vita mia Cazzo affrontiamoci su un Affrontiamoci in un vero gioco Facciamo anche completa prima Un GDR Anna Montana Dove se sfida Cazzo dopo mi ti asua Ria Porca troia Ah ma vabbè Aia Mi spana Eva Come lo succhi bene No dai Vedi Napoli e poi muori Mi ero detto Allora quella è una sola finestra Quindi sei dall'altra parte Oppala Non è possibile eh Eh ma qua c'è dello stile Ma un futuro Ti ricordo che l'unica partita che ho fatto a COD online Ho fatto un risultato onesto Che due coglioni sti colpi che passano attraverso la Eh c'ho rinculo perforazione Instagram Instagram Minca Sono pieno di power up cazzo Eh ok Non è anche il pughetto di Mario Porca troia Aia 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 Bastard Come si fa il coltello cazzo Eh con questo Con la Ah con la manopola Non so neanche come si scavalca Hai visto? Ma muori E ti ho visto cazzo Colpo in testa Mori Su chi è su chi è su chi è su chi è Voglio venire a frisieri Dove sei andato? Comunque sta la mappa la più bella Mi hai visto in uno sparatutto Ma no Ma pensa che ti sta guardando giocare che marronita infinita Magari ci divertono Al mattino Magari abbiamo messo insieme dei fan che apprezzano Insomma E' questa gente è così messa male Non offendetevi Come la poto bombare il manichino qua? Dai su Che volgare cazzo Porca troia Che minchia E che cazzo Ho capito l'utilizzo delle granate stordenti Visto che mi stordisco sempre solo io Guarda che c'è un coglione che corre Ho provato l'approccio Sai quel morto che c'è E che due coglioni colpi colpi Tele Quei tizi Merda Eh ma c'ho Per il culo sta gran minchia Perché ho la diarrea Secondo me qua in questo video ci sarà qualcuno che commenterà Però il T a tutto sommato R1 lo saprebbero Per Leo è tutto da rivedere Mi sono allenato a vedere i video dei ragazzi del torneo Eh Grazie per il volto sul porto Perché Che attivi invece quelli che si sono iscritti E non si sono capace di vedere A parte quelli che in questi giorni stanno facendo gli esami E quindi gli auguriamo in bocca al buco Sono a 5 minuti per il torneo Eh Non so tu ti vai in ballad che brutta persona Eh ma devo prendere il cecchino se vi dicevi che motivo era questo Ma questa mica la carichiamo Come no? Questo è il concetto di camper? E' questo? Oh ma sto cortissimo Ho riuscito a tirarmela sui video Cato Lo potere ti abbiamo già ucciso Dove cazzo sei? Valedetto stronzo Via Via Io sono bravo nella fuga tipo azzare Dove ti posso uccidere? E dove tu non uccidi me Sentila come ventola Eh la play cazzo Cazzo siamo un xbox Nooo Sono morto la sesta volta Terribile Terribile Dove cazzo hai vinto Dove riuscire 30 secondi per vincere Che merda Come cazzo hai fatto? E' tutto in mezzo di Leodore Ho sbagliato finestra Chris Allora devi essere di qua Ma dai Ma non Assurdo Non mi so muovere Assurdo nella casa Aspetta che finisca il tempo No non è vero Cazzo non so di farvi la cazzo Eh mi vieni qua la testa in faccia Cazzo E vince Sì Merda che fanno Basta vuoi fare un commento? Eh? Vuoi fare un commento? Non potevo vedere come non gioco a quello Però lo hai acquistato Ha aiutato il brand a devolversi Per far pagare soldi A me il black off Mi è andato tirato una bomba A me è piaciuta questa partita Questa volta è piaciuta la nostra partita Dai basta fermiamoci qua Che devo andare a leggere un messaggio su Facebook Ciao a tutti